tratti dai settimanali che insomma qua ci ha invaso lo studio di tanta 2 o 3. documentazione, è vero. 20 o 30. Continua, quindi sei arrivato a questo Sì. reality show. Sono arrivato a questo reality e quando sono entrato in trasmissione il pubblico lettone non credeva che io fossi italiano, pensavano che io fossi un attore pagato per parlare, parlare lettone con l'accento italiano, anche perché in Lettonia c'è questa grande diatriba tra lettoni e russi per il fatto che il 50% della popolazione è russa, il 50% lettone. I russi comunque sono, diciamo, resti a imparare il lettone. Non ti so dire il perché, Quindi un italiano che comunque... conosceva bene la loro lingua ha fatto subito breccia. Sì, ma le Tu hai signore per strada, le anziane, il mio nipote, mio figlio. un idolo, Vabbè. hai vinto questo reality e poi da lì cosa è successo? Ovviamente prime pagine sui giornali, Sì, una grande vabbè. attenzione perché il programma ha molto successo in Lettonia così Sì. come ha molto successo in Italia. E come sei arrivato poi a diventare un cantante di professione, tra l'altro militando all'interno di diverse formazioni? Sì. Allora, dopo Fabbrica io ho iniziato a cantare insieme a una ragazza con in un duetto diciamo, Elisabetta e Roberto. Abbiamo inciso un CD di canzoni in italiano, c'è anche qualcosa in lettone, comunque era un CD latino, musica latina perché a loro piaceva molto, loro mischiano diciamo molto latino, italiano, mediterraneo, quindi era un po' diciamo questi rumba, cia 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 e così via. E dopodiché, dopo che è uscito questo CD, ho avuto l'offerta di prendere parte a diversi musical, tra cui West Side Story, I Miserabili e Full Monty. E dopodiché mi è arrivata l'offerta di prendere parte all'Eurovisione con questo Questo siamo gruppo nel 2007. 2007. E il gruppo come si chiama? Bonaparte LV. LV. Bonaparte LV, di cui tra l'altro abbiamo anche Un un contributo. documento discografico perché da questo lavoro è nato poi un documento e noi tra l'altro adesso chiediamo a Marco di mandare in onda così molto casualmente alcuni momenti Sì, della tua carriera, un piccolo medley ok. dove ci sarà anche una parte che ti vede dentro questo discorso. Il profumo della pelle tua mi invita a scoprire quel che non so. Fra le tante stelle tu mi fai vedere la luna e mi fai cantare l'amore. Quando perdo la speranza tu mi dai la mano. Voglio stare qui con te, vivere per te, solo per te. Questa notte sarà l'immensità, l'amore tra noi mai più finirà. Ora e poi e sempre di più, nella ragione che sai solo tu, sai solo tu, questa notte sarà. Eccoci qua, sono dei contributi che noi abbiamo tagliuzzato così anche un po' da YouTube, un po' dal materiale che tu avevi provvisoriamente in questa tua tappa e in questo tuo soggiorno in Sardegna perché sei in corsa e poi ritornerai a fine settimana, insomma, tra questi affetti trovati strada facendo. Ma quello che pensavo mentre vedevo tutto questo e mentre parlavi prima, lì succedeva qualcosa, insomma, che
non è che capita a tutti e tutti i giorni, ma quando tu telefonavi alla famosa Bingedda, che cosa le raccontavi? Come traducevi tutta questa avventura? Mamma contenta che pacca, cioè mamma mi sentiva che ero felicissimo perché mamma sapeva che a me piaceva cantare, io da 4 anni sul palco, mi piaceva cantare, cantavo sempre, capito? A me piace più che altro il contatto con il pubblico, se per esempio anche il andare in un paese completamente nuovo, imparare una lingua, conoscere gente, nuove culture, non te lo so spiegare, a me piace tantissimo, è sempre un fonte per me di rinnovamento proprio dentro me stesso. E quindi quando chiamavo mia mamma ho detto, ma guarda, devo fare questo. Eh. Mi hanno chiamato per questo mio, sì, bravo Vezzomè. Ecco, lei magari finché l'hai detto, nel 2007 vado dove con l'Eurofestival? E le ho detto, ma guarda, devo cantare con i Bonaparte in italiano, tanto la comprendo sta Ma dove? canzone. A Helsinki. A Helsinki, che per noi è Helsinki, Helsinki, più, sì. più terra. Poi ballando con le stelle, versione lettone, e lei capiva molto bene che cosa Mamma significava. felicissima della ballerina, E immagino. E bionda. poi l'anno dopo, cioè l'anno consecutivo, nel 2008, ancora Eurofestival, questa volta a Con i Belgrado. pirati. A Belgrado. Sì, a Belgrado. Con i pirati che abbiamo visto prima e che vedremo in chiusura di trasmissione. Un'avventura veramente meravigliosa. Mi dirai, non avevi niente da fare in Lettonia, che è un vulcano di idee. Cioè. Ma soprattutto tante opportunità che insomma ti sono arrivate addosso, devo Sì. dire, quando poi il talento incontra la fortuna, insomma produce delle belle cose. Caramba che fortuna, diciamo. Caramba che fortuna, e c'è stato questo ritorno. E Ardara invece questa dimensione come è stata vissuta e recepita? Ma ad Ardere io sono il solito Roberto, quando rientra che fa sempre un po' di cagnara, però la cosa bella è che il paese si è stretto molto a me, cioè magari guardavano su internet, oh Roberto, guarda qua, là, oppure una cosa bellissima che hanno fatto alla semifinale dell'Eurovisione del 2007, loro hanno messo un schermo gigante in piazza e hanno seguito l'Eurofestival perché la televisione italiana non lo trasmette e l'hanno seguito comunque dalla televisione rumena, mi Quindi sembra. una cosa bellissima. Bellissima. Allora, io adesso devo dare spazio alla pubblicità, breve spazio, però io non so come lui ha tradotto alla mamma, che è una signora simpaticissima, l'avete vista prima nel video, tutto quello che gli è successo, ma certamente tua mamma ha capito molto bene quando ha letto sui giornali che prima di te solo Domenico Modugno per 2 volte consecutive in qualità di italiano aveva partecipato a una delle manifestazioni musicali più importanti del mondo, e quindi l'Eurofestival. Ci vediamo tra poco. Io penso invece